Solito Pietracuta, Dr. Jekyll e Mr. Hyde, forse occorre cambiare psicologo o introdurre anche in prima categoria la figura di mental coach, il perché si comprende dal racconto del match, visto dai due allenatori. Non possiamo su 10 palle gol crearne solo una, non abbiamo concesso nulla all'avversario, però come al solito siamo distratti in una situazione, abbiamo preso un gol stupidissimo e anche evitabilissimo, loro bravo a crederci sul loro giocatore, ma noi sicuramente dobbiamo fare qualcosina di più, però ormai gli episodi cominciano ad essere un po' tanti, quindi speriamo che non sia tardi, ma dobbiamo svegliarci ancora di più di quello che abbiamo fatto. Nel tempo siamo stati molto bravi a rimanere compatti e non disunirci dopo un ottimo primo tempo del Pietracuta e siamo riusciti, secondo me meritatamente nel secondo tempo, a portare a casa un punto che per noi vale oro in questo campo. Dopo 60 secondi i padroni di casa, in maglia bianca, si fanno vedere con la combinazione colonna Alilai che porta al tiro quest'ultimo, pallone fuori. Dalla parte opposta, dalla bandierina, gli ospiti rispondono con un colpo di testa di Maroni che non inquadra il bersaglio. Il Pietracuta ha fretta di sbloccare il match, mette sotto la retroguardia ospite e da un traversone di Bonini arriva all'incornata di Alessandrini che sbatte sulla traversa. Sulla ribattuta Balducci colpisce in maniera scordinata. Gli sforzi del rossoblù di casa vengono premiati al decimo quando Alilai, sfruttando le proprie caratteristiche, serve una palla invitante ad Alessandrini che in spaccata è bravo nell'anticipo su Sarti e a portare in vantaggio i suoi. Alla mezz'ora episodio da Moviola. I locali reclamano vivamente per un rigore che l'arbitro però non concede. Alilai salta di netto il proprio marcatore e viene atterrato in corrispondenza della linea laterale dell'area. Il signor Bandi fischia il fallo ma opta per una punizione dal limite. Dell'esecuzione si incarica Colonna che scavalca la barriera ma un attento Sarti respinge con i pugni. Sul finire di frazione il Pietracuta sfiora ancora la marcatura con un destro a fuori area di Tani che Sarti devia in angolo. La ripresa ha inizio con le solite lacune difensive del Pietracuta che hanno condizionato l'intera stagione. Da una punizione alla camomilla di Farabegoli nasce un doppio rimbalzo sul quale la retroguardia rimane a guardare con tanto di ringraziamenti di Maggi che si vede un gentile omaggio a costo di fatica uguale a 0. Al 68esimo Bonini commette fallo su Maggi, il difensore non trattiene la propria rabbia e scalza l'attaccante rimasto a terra sotto gli occhi del direttore di gara che estrae il rosso spedendo anzitempo sotto la doccia il difensore di casa. Dalla punizione Farabegoli non riesce ad incidere. Al 75esimo Sarti sbaglia l'uscita, Alessandrini ben appostato con una conclusione al limite trova la porta ma il tiro a ritmo di Moviola viene respinto senza affanni dalla retroguardia ospite che tuttavia all'89esimo anch'essa rimane in 10 per l'espulsione di Bartolini che da terra ha un gesto di reazione nei confronti di Caforio. Al 92esimo da un rinvio lungo, Colonna sbilanciato commette un'ingenuità enorme favorendo la ripartenza di Maggi che si spegne nel momento decisivo, freddezza e convinzione poca con inchino di Canini. Gli uomini di Fregnani pagano cara la poca attenzione nella gestione del risultato e come spesso succede al Bindi l'avversario approfitta, pareggia e rischia anche di vincere. Noi la chiamiamo riflessione mentre mercoledì si torna in campo per il recupero sempre tra le mura amiche.